Buongiorno e benvenuti a questa nuova puntata del nostro spazio di approfondimento Focus Sicilia 24, che oggi dedichiamo alla questione dei senza tetto e dei dormitori. C'è un dato di fatto che è sotto gli occhi di tutti, e cioè che ad ogni angolo di strada ci sono senza tetto che dormono sotto i portici, nelle piazze, agli angoli di strade, persone sia migranti, irregolari o regolari, ma anche tanti cittadini italiani. Accanto a chi chiede rispetto a queste situazioni decoro e pulizia, c'è invece chi chiede soluzioni dignitose per chi è costretto a vivere ai margini. Di questo, tra l'altro, si è parlato anche in vari incontri tra le associazioni del terzo settore che si sono fatti carico, che stanno facendo fronte comune e hanno incontrato l'assessore e la prefettura. Alcuni di questi interlocutori sono qui oggi con noi. Intanto l'assessore ai servizi sociali del Comune di Catania, Bruno Brucchieri, benvenuto. Buonasera. E poi in collegamento abbiamo Francesca Di Giorgio, coordinatrice del centro Astalli. Eccola, buongiorno, benvenuta anche a te. Buon pomeriggio. E poi Giusy Milazzo, segretaria del Sunia Sicilia, che ha coordinato un po' questo tavolo. Benvenuta. Grazie, buon pomeriggio a voi. Allora, Assessore, partiamo innanzitutto da un dato, cioè un censimento. Quanti sono, in base alle ultime rilevazioni, le persone appunto costrette a dormire per strada? Noi abbiamo rilevato e abbiamo comunicato alla Prefettura a gennaio di quest'anno un dato relativamente al 2024. Abbiamo fatto una rilevazione per 238 persone che sono state rilevate dalla nostra unità di strada, per un diciamo, complessivo numero tra coloro i quali poi transitano semplicemente all'interno del nostro comune, di 280 comunque soggetti, alcuni dei quali chiaramente sono stati, come dire, rilevati più di una volta perché magari migravano da un posto ad un altro. Abbiamo un dato definito al 2024 di circa 100-120 soggetti che stazionano di fatto nel centro, nelle zone comunque limitrofe al centro o comunque all'interno del comune di Catania. Questo è un dato comunicato proprio in prefettura in un incontro che abbiamo avuto a gennaio alla presenza di Sua Eccellenza il Prefetto, alla presenza dell'ASP, della città metropolitana e di diversi altri comuni che Sua Eccellenza ha invitato a questo tavolo di comunicazione proprio relativamente al tema dei senza fissa dimora. Allora partiamo da questi due dati: 120 senza tetto più o meno stabili che stazionano in strada, oltre 200 quelli che in qualche modo invece vanno e vengono. Rispetto a questo dato, lo possiamo dire, non esistono dormitori pubblici. Ora lo so, ci saranno delle precisazioni da fare. Ci sono naturalmente tanti centri di accoglienza, soprattutto da parte di associazioni o anche legati all'arcidiocesi. C'era un dormitorio, ennesima superiore, quello di via Eredia, che però ha chiuso per essere trasformato in un centro cosiddetto di pronto intervento sociale. È così. C'è però una novità in arrivo a fine mese. Allora, in realtà noi abbiamo avuto finanziato il dormitorio, così come è stato definito, proprio fino al 31 gennaio 2025 con un inizio di attività di fatto che possiamo diciamo, indicare intorno a novembre 2023. E quindi ha avuto 2 anni di vita. Sì, 2 anni di vita. È stato finanziato perché noi viviamo di finanziamenti. Mi piace dire che siamo in un'emergenza ordinaria, il Comune di Catania è in un'emergenza ordinaria e dobbiamo intercettare i finanziamenti che ci danno la possibilità di avviare di fatto delle soluzioni, delle pronte soluzioni a delle emergenze che abbiamo quotidianamente. Quindi di fatto noi avevamo aperto questo dormitorio a novembre 2023, ahimè il finanziamento si è concluso, ma nelle more del finanziamento abbiamo rimodulato comunque il Pommetro Plus e quindi abbiamo dato un avvio proprio di una procedura per poter dare di fatto per i prossimi 36 mesi un dormitorio e abbiamo avviato la procedura e la stiamo concludendo perché abbiamo l'apertura delle buste, quindi l'assegnazione di fatto del servizio che verrà data comunque nei prossimi giorni, se non nelle prossime settimane. Quindi comunque è già definito con la procedura amministrativa determinata e pronta comunque all'espletamento proprio del servizio. Quindi è un bando che sarà vinto da un'associazione, ritengo, per un centro diurno e notturno di circa una cinquantina di posti, è giusto, è corretto? Così. Credo anche con persone con i cosiddetti animali da affezione, perché spesso i senza tetto hanno per compagnia questi
animali e quindi deve prevedere alcune cose. Mi rivolgo adesso invece ai nostri due in collegamento. Giusy Milazzo, voi avete messo insieme questo tavolo, no, per fare fronte comune e chiedere che il comune si faccia carico di queste esigenze. Questo dormitorio che aprirà a fine mese, secondo voi è sufficiente? Ma naturalmente aspettiamo anche noi di vedere l'esito della gara. Abbiamo già però espresso alcune perplessità che abbiamo anche come dire, palesato all'assessore, naturalmente col punto interrogativo. Vediamo, vogliamo capire, ma la richiesta che questa rete di associazioni ha fatto dal primo momento, e parliamo del 17 gennaio, perché è stata la data in cui abbiamo inviato questa lettera aperta alla prefettura, al comune, e la nostra richiesta era quella, ed è quella ancora, di un dormitorio a bassa soglia, a bassissima soglia, quindi in grado di accogliere immediatamente chi ha un'urgenza di un riparo, di un luogo dove dormire. Siamo partiti in realtà dalla constatazione, assieme al gruppo di associazioni che fa capo all'Osservatorio per le trasformazioni urbane, che si riunisce presso la chiesa del Crocifisso della Buona Morte con uno sguardo a San Berillo. Siamo partiti dalla condizione di estrema difficoltà di questi tanti ragazzi che erano costretti a vivere, a dormire in situazioni non solo non dignitose ma difficili. Di grande disagio. Scusa, ti interrompo perché voglio spiegare anche ai nostri telespettatori questo un po' un gergo tecnico. Cosa vuol dire dormitorio a bassa soglia? Vuol dire che chiunque quella sera ha bisogno di un tetto, in cui un ricovero, in cui essere ospitato, si può presentare e ovviamente, vista la capienza, essere accolto. Gli altri dormitori a media ed alta soglia sono invece dei dormitori in cui bisogna seguire una trafila burocratica, fare una domanda, rispondere a certi requisiti ed essere inserito quindi con un certo preavviso. Ecco, questo dormitorio, quindi rispondiamo subito a Giusy Milazzo, a bassa accoglienza. Faccio l'esempio, avete forse visto tanti film alla ricerca della felicità, quelle migliaia di senza tetto a New York in fila per accaparrarsi il posto per dormire quella notte. Ecco, questo è una possibilità. Assolutamente, diciamo che l'avviso è destinato proprio a questo tipo di servizio, ma non solo. Questo è comunque un finanziamento che noi utilizzeremo per 36 mesi, ma abbiamo anche la possibilità di utilizzare un ulteriore finanziamento di circa 1.200.000 euro dato dalla Regione Siciliana proprio per ampliare, quindi per creare, come dire, altri 20 posti. Quindi i 30 del dormitorio, come dire, che abbiamo già espletato, più il progetto Integra della Regione Siciliana che ha dato come finanziamento a Catania e a Messina circa 1.200.000 euro per Catania e altrettanto per il comune di Messina, ci dà la possibilità di ampliare questa offerta per ulteriori 20 posti. Quindi devo dire che utilizziamo arriviamo a 50 posti. Ma non solo, con i progetti che abbiamo forse riusciamo anche ad aumentare questi posti per dare una maggiore come dire, copertura su servizi differenti. Abbiamo parlato dei dormitori, come dire, a bassa soglia, quindi proprio per l'estrema povertà, ma abbiamo anche progetti come lo Sleep Bus, che devono essere ancora in fase di pubblicazione, in cui adegueremo 2 autobus, non sappiamo ancora bene perché le interlocuzioni con la MTS e con gli enti del terzo settore sono ancora in essere, e quindi procedere poi ad ulteriori 20 posti, 10 lo per Sleep bus. Bus Esattamente, è un bus che fa il giro e va a prelevare direttamente senza tetto. Ci saranno dei bus che preleveranno e poi dei bus che stazioneranno per permettere proprio di dormire, quindi laddove non arriva l'offerta proprio come dire, strutturale del dormitorio, stiamo cercando di trovare una soluzione alternativa legata proprio ad un aumento di possibilità fatta attraverso ad esempio questo, diciamo, nuovo progetto che è lo Sleep Bus. Vado da Francesca Di Giorgio, coordinatrice del centro Astalli, che si occupa di accoglienza a rifugiati e anche a migranti in generale. Ecco, quello dei migranti è un problema a parte perché spesso i migranti possono essere anche irregolari. In quel caso?
Allora, il problema dei migranti è molto vasto, perché noi abbiamo anche problemi con migranti regolari, abbiamo problemi in questo momento anche con richiedenti asilo, perché i richiedenti asilo comunque, mi sentite bene? Sì, bene, bene. Perché i titolari di status di rifugiato in realtà sono destinati a dei dormitori ministeriali che non sono dei dormitori, sono dei progetti appunto chiamati SAI, Sistema di Accoglienza e Integrazione, o CAS, Centri di Accoglienza Straordinaria, che ovviamente sono stati creati dal governo per loro. Il problema è che dalla richiesta all'assegnazione del luogo e comunque poi al trasferimento c'è una zona franca in cui ci sono questi regolari a tutti gli effetti che rimangono per strada, e quindi la maggior parte sono famiglie. E quindi il problema, ma questo l'assessore Bruno lo sa, ne abbiamo parlato più volte, il problema è che in questo momento i pochi posti che ci sono non sono per nuclei familiari, quindi non accolgono bambini, non accolgono nuclei familiari completi, quindi magari le famiglie devono essere a volte divise. Ma la cosa peggiore è che spesso non troviamo posti e le associazioni del terzo settore paghiamo B&B per non lasciare ovviamente per strada le persone. Quindi questo è un problema enorme. Tra l'altro, giustamente parlavi degli irregolari. Gli irregolari sono una realtà, capisco diciamo che ovviamente è difficile affrontare il problema degli irregolari. Gli irregolari non sempre sono irregolari perché non hanno il diritto di rimanere sul territorio, ma spesso non lo sanno, spesso non sono accompagnati per capire l'iter burocratico da fare, o ancora magari sono in una situazione di disagio psichiatrico o non lo so, abuso di sostanze stupefacenti, delle situazioni per le quali si isolano e non permettono neanche a quelle realtà come la nostra o come tante altre nel territorio di accompagnarli nella maniera giusta e quindi magari trovare anche una loro regolarizzazione. È chiaro. Giussi Milazzo, realtà, sì, certo, ora ci torniamo. In realtà sono... Sì. Giussi Milazzo, l'assessore faceva riferimento a varie misure, i fondi, PON, metro, eccetera. Mi viene da pensare che i soldi ci sono, è così? Sì, no, allora i finanziamenti sono tanti, quindi diciamo che una delle cose che noi abbiamo chiesto proprio all'assessore, che ribadiamo, è l'esigenza di un confronto continuo, sia per mettere a sistema queste tante misure su cui l'informazione agli operatori, alla città non è stata sempre puntuale, sia per capire cosa si può fare di meglio, perché noi pensiamo, per esempio, la butto lì, ma una delle cose che noi pensiamo sia importante proprio nell'ottica del dormitorio pubblico a bassissima soglia, utile anche per i migranti irregolari, un dormitorio che guardi anche alle esigenze particolari delle donne senza tetto, potrebbe trovare posto in uno dei tanti ospedali dismessi, perché no? Si tratterebbe di fare degli accordi con la regione, perché il dormitorio pubblico e quindi la struttura pubblica è già una garanzia di non essere del tutto collegati ad un progetto che ha un termine. Allora, questo è un tema importante. Scusami, Giussi, ti interrompo perché tu hai messo sul tavolo un tema importante, quello di edifici pubblici inutilizzati che potrebbero essere riqualificati.
confiscati. Catania siamo pieni, a parte gli ospedali, ci sono anche beni confiscati alla mafia, eccetera. Ecco, perché non si insiste di più su questo tema? Laddove abbiamo il finanziamento per il servizio, non è detto che avremo il finanziamento anche per la riqualificazione dell'immobile. Molte volte gli immobili, ahimè, sequestrati alla mafia o addirittura comunque dismessi, quindi abbandonati, sono in condizioni veramente difficili e quindi la fonte di finanziamento è veramente importante. Trovare una fonte di finanziamento importante per poter riqualificare è ovviamente importantissimo andare a trovare il finanziamento per poter poi riqualificare l'immobile. Io faccio due esempi che ci vedono coinvolti. Uno è quello di Montepo, in questo momento la struttura di Montepo dove vi sono sia uffici comunali e uffici dei servizi sociali, quindi anagrafe e servizi sociali e non solo. Abbiamo avuto la possibilità di accedere a un importantissimo finanziamento che ci permetterà di riqualificare alcune di queste zone per poter ampliare il servizio sociale all'interno di questa enorme struttura che è quella di Montepo e quindi poter dare un maggiore servizio alla cittadinanza. Un altro esempio è quello che accade in via Galermo, dove una volta sorgeva il centro direzionale. Attraverso un finanziamento importante da parte della Regione si sta definendo una riqualificazione per dare seguito al centro per l'impiego, quindi dismetterlo laddove è adesso per poter dare un luogo, ecco, come dire, migliore. Non solo. Grazie a questa riqualificazione avremo la possibilità di riattivare ciò che una volta non c'era, cioè che era stato dismesso, ovvero il consultorio familiare chiuso nel 2023 proprio perché non vi erano, come dire, all'interno di questa enorme struttura un senso di non c'era sicurezza, non c'era certezza della frequentazione proprio di questi immobili, e quindi l'ASP non ha potuto fare altro che dismettere il proprio servizio e ci ha chiesto sempre, nel momento in cui lo riqualificherete, fatecelo sapere in maniera tale che così potremo andare e potremo rifare e ridare un servizio importante come quello del consultorio. Ebbene, confrontandoci con l'ASP, io oggi ho avuto un incontro proprio con l'ASP, la direzione politiche sociali ha tenuto un incontro proprio con l'ASP sui temi dei senza fissa dimora, ma relativa all'aspetto sanitario, quindi laddove c'è un problema sanitario è chiaro che noi abbiamo un tavolo di concertazione insieme con l'ASP e interveniamo con misure proprio predeterminate e definitive. Io ricordo alcuni dei casi più eclatanti, come ad esempio la signora che stava in via Giovanni XXIII, oggetto anche di scherno sui vari social. Ebbene, con un lavoro sinergico insieme all'ASP siamo riusciti addirittura a inserirla socialmente nel suo paese d'origine, cioè abbiamo contattato direttamente il paese d'origine in Germania e in questo momento è monitorata e sappiamo perfettamente che si trova in Germania e sta bene. Così come ci sono tantissimi altri casi di soggetti che hanno la necessità di un intervento sanitario e lì dove la nostra unità di strada arriva coinvolge immediatamente proprio l'ASP e quindi c'è questo scambio proprio con un'altra importantissima istituzione che è quella dell'ASP, che garantisce ovviamente la sanità sul nostro territorio. L'assessore fa riferimento a problemi di salute, ma spesso persone che vivono ai margini, anche per questa lunga permanenza in strada, finiscono anche per avere una forma di disagio sociale. Francesca. Sì, allora, proprio per questo io vorrei sfatare un po' quello che si dice sempre, che i senza tetto decidono di vivere per strada, perché quello che porta un senza tetto, faccio una distinzione tra senza tetto e senza fissa dimora, sono due cose diverse, e il senza tetto che vive per strada è una persona che comunque soffre di un disagio, che può essere, diciamo, concreto, può essere economico, può essere affettivo, eccetera, ma comunque è un disagio, perché nessuno liberamente di solito. Ma non dimentichiamo che c'è una grande realtà, che sono i senza tetto e i senza fissa dimora con dei disagi psichiatrici. Questa cosa è un problema enorme, in quanto anche quando vengono seguiti, ovviamente magari passano un periodo di tempo in psichiatria, la terapia che viene loro lasciata in realtà spesso non è poi seguita. Certo. E quindi magari grazie a delle associazioni o anche, devo dire, il Mosaico, che comunque fa un lavoro meraviglioso in questo sotto un punto di vista sanitario, però c'è da dire che noi abbiamo tante persone psichiatriche che peggiorano in strada perché non possono seguire la terapia e che non sono raggiunte da tutti.
E su questo ti l'altro, interrompo perché poi ci sarebbe da parlare anche del discorso degli assistenti sociali, però noi ci dobbiamo fermare, c'è una pausa per la pubblicità e poi rientriamo per un breve ultimo giro di riflessioni. A tra poco. Eccoci di nuovo in studio, siamo nell'ultima fase di questa puntata dedicata ai senza tetto e alle risposte che si possono offrire, quindi vi chiedo di essere brevi. Giusy Milazzo, oltre a quello dei senza tetto, voi con Sunia vi occupate delle emergenze abitative in generale, c'è il problema, lo sottolineavi tu, delle donne ma anche degli anziani. Sì, ma allora il problema abitativo è enorme, meriterebbe un approfondimento a parte. Comunque con la rete delle associazioni con cui stiamo collaborando per il dormitorio a bassa soglia, continuo a dire facilmente accessibile, stiamo anche pensando di lanciare a Catania l'apertura di un social forum sull'abitare, proprio per essere più forti, per chiedere che il tema abitativo sia un tema affrontato in maniera precisa, con la possibilità di dare risposte, perché i numeri sono impressionanti di chi è in una condizione di disagio abitativo. E ti chiedo se non si rischia anche di scatenare una sorta di guerra tra poveri, anche tra tanti che aspettano per esempio un alloggio popolare. Eh sì, noi consideriamo che alloggi popolari non se ne assegnano da anni, se ne assegnano alcune unità e abbiamo una lista d'attesa di almeno 6.000 famiglie. Tornando rapidissimamente al discorso degli anziani, ma alcune delle misure su cui si sta lavorando, non noi ma il Comune, prevedono interventi per gli anziani. Stiamo parlando di piccoli numeri, anche quello degli anziani meriterebbe un approfondimento. Noi quello che chiediamo all'assessore Brucchieri, che ovviamente non è l'unico che ha in carico il tema casa, ma se cominciassimo a partire dal dormitorio e dalle altre esigenze, anziani, persone con handicap psichico, probabilmente se cominciassimo a incontrarci regolarmente potremmo pensare di saperne sicuramente di più, quindi di essere informati tutti, dico, sui progetti e sugli obiettivi, ma anche di dare il nostro apporto, perché nella rete il Sunia sicuramente c'è, ma nella rete ci sono competenze importanti, sicuramente. E il terzo settore fa poi, il terzo settore fa un lavoro enorme proprio in questo campo. Francesca, un'ultima domanda o riflessione che vuoi fare con l'assessore e poi siamo in chiusura. Io l'unica cosa che vorrei dire, ma non solo all'assessore, a tutti, far riflettere che un posto letto e un bagno sono l'inizio di una nuova vita, perché non si può trovare un lavoro se si è sporchi, se non si è riposato bene, se qualunque cosa. Quindi, a parte tutte le problematiche delle famiglie, dei bambini, dei minori, perché veramente anche qui sarebbe un grandissimo, proprio l'importanza del fatto che una città civile debba rendere civili le persone e dare il diritto, non è una cosa in più, è un diritto allo stare bene, al poter ricominciare, anche perché io non amo né la parola ultimi né la parola poveri. A me piace pensare che noi accompagniamo le persone che sono in questo momento in un disagio, che sia economico, psicologico, ma che poi un giorno potranno, magari con le strutture adatte e con l'aiuto pubblico e privato, riprendersi. Assessore, sono dei belli stimoli che riceve da questo tavolo, da questo forum delle associazioni? Sì, ma io posso dire anche questo, li ho incontrati, ho incontrato Francesco, ho incontrato Giusy più di una volta e lo scambio... Le chiedono di proseguire, sì, ma io mi conoscono bene, sono sempre aperto e disponibile in qualsiasi momento proprio al dialogo costante. È di fondamentale importanza il dialogo col terzo settore perché è il terzo settore che ci dà la possibilità di fatto di dare servizi alla comunità. Grazie a loro noi e spesso sopperisce al pubblico. Assolutamente sì, spesso sopperisce al pubblico, soprattutto quando il pubblico
pubblico ha una carenza di organico non indifferente, così come il Comune di Catania. Allora, Assessore, noi aspettiamo l'apertura delle buste per vedere chi sarà giudicato la gestione di questo centro, e poi uno sforzo ulteriore anche nell'individuare degli immobili e una linea di finanziamento per riqualificare e aprire a questo dormitorio a bassa accoglienza che viene indicato come una priorità. Aspettiamo questo, aspettiamo anche che la Regione siciliana ci risponda per quanto riguarda il progetto Integra, che ci darà la possibilità di avere 20 posti in più, aspettiamo lo slip bus che è in fase di pubblicazione, quindi dovremmo riuscire ad assicurare nel 2025 una certezza matematica di circa 70 posti letto per poter dare un servizio, come dire, completo, ovviamente supportato anche dall'ASP per quanto riguarda coloro i quali hanno difficoltà sanitarie, quindi una sanità di prossimità proprio su strada stesso, con la nostra unità di strada che è, come è stato detto precedentemente, data dall'ente Mosaico, che lavora veramente in maniera continuativa e in maniera io non faccio altro che chiamare i riferimenti per poter segnalare continuamente le segnalazioni che io stesso poi ricevo, quindi devo dire che il lavoro viene fatto di concerto un po' da tutti. Ci possiamo dare un ulteriore appuntamento per poter poi definire chiaramente tutti i progetti che verranno da qui alla fine del 2025 espletati. Quindi appuntamento con le associazioni del terzo settore, ma appuntamento anche con noi per vedere quali iniziative saranno messe in cantiere nelle prossime settimane o nei prossimi mesi per, appunto, come diceva Francesca Di Giorgio, accompagnare queste persone con percorsi anche individuali fuori finalmente dalla strada. Allora, grazie all'assessore Bruno Brucchieri, assessore ai servizi sociali del Comune di Catania, grazie a Francesca Di Giorgio, coordinatrice del Centro Stalli, a Giusy Milazzo, segretaria del Sunia Sicilia. Grazie come sempre anche a voi che ci seguite da casa.